Vieni, oh Spirito Creatore, visita le nostre menti, riempi della Tua grazia i cuori che hai creato. Oh dolce Consolatore, dono del Padre Altissimo, acqua viva, fuoco, amore, santo Crisma dell'anima, dito della mano di Dio, promesso dal Salvatore, iradia i Tuoi sette doni, suscita in noi la parola. Si luce all'intelletto, fiamma ardente nel cuore, sana le nostre ferite col balsamo del Tuo amore. Difendici dal nemico, reca in dono la pace, la Tua guida invincibile ci preservi dal male. Luce d'eterna sapienza, svelaci il grande mistero di Dio Padre e del Figlio, uniti in un solo amore. Amin. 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 Amin.